Benvenuti all'angolo della poesia e della narrativa del Cenacolo Letterario Italiano di Cevolo Art. Questo pomeriggio Claudio Soave ci leggerà delle liriche di autori vari. A te il microfono, Claudio. Grazie, è un compito che accolgo volentieri, soprattutto per dar voce a tanti amici che in questi anni, in questi tempi, hanno pubblicato delle loro poesie, delle loro liriche attraverso le edizioni Billeci, sempre attente a cogliere quanto di bello e di spontaneo nasce dal cuore e dalle nostre emozioni. C'era la guerra di Giuliana Cecilia Piovanna. Forse un giorno mi rivedrai, so che mi riconoscerai, per ora lo so che appartieni a te, ma ricorda che per un istante sei stato figlio mio. In una sera di lacrime e ricordi sei stato figlio mio. Forse un giorno mi rivedrai, so che mi riconoscerai. Vincenza Vacanti, Dio ci aiuta. In ogni istante Dio è presente, ci dona il suo aiuto e ci sorprende. Se siamo caduti, sa come fare per darci forza, per farci rialzare. Noi constatiamo il suo conforto quando cerchiamo un nuovo porto, dove approdare nei giorni brutti, dove sedare i nostri affanni, dove risolvere i nostri problemi, dove riprendere i nostri remi. Senza il suo aiuto soli saremmo, senza il suo amore ci perderemmo. Grazie a Dio di Andrea Lazzara. Tutta bella è la nostra terra di Toscana, paesaggio di verdi e profumate colline, letto di corsi d'acqua per l'azzurro mare, patria di insigni poeti e menti del sapere. Nessun uomo potrebbe ambire ad altro che sbocciare nell'odor di questa terra, senza preferenze di quale città o paese, ma soltanto per goder dei suoi natali. Eppure, i nati a Pisa già nascono favoriti, città d'epiche imprese e ricca di storia. E ognor ti rendo grazie, o Dio del cielo, che mi hai donato un cotanto privilegio. Fossi anche nato in una città diversa, sarebbe stato pure un bel buongiorno, ma oggi e sempre ti benedirò, Signore, per non avermi fatto nascere a Livorno. Francesco Billeci, Madre Celeste. Si fa buio, vuoto e stanco il mondo, mascherine che fanno da contorno e desio di abbracci e baci archiviati pungono i nostri cuori in tutti i lati. Avanza il virus inesorabile e cinico. Non ha senso denominarlo sinico. Lo scenario frantuma, rimbomba, incenerisce come un'autobomba. Ma il tuo viso, madre, stria di luce, riaccende la fede e poi ci conduce tra la preghiera per i nostri fratelli volati per la tua grazia come uccelli. Madre celeste, madre della terra, risparmiaci da questa vile guerra, ingabbia questo dolore mondiale, benedici ogni granello marginale. Granello di vita preziosa, lucente, scarabocchiato
inesorabilmente da questa pandemia permanente che ci ferisce al cuore e alla mente. Madonna Celeste, dal divino manto, intercedi con Dio lo Spirito Santo, ridonaci il sospiro, asciuga il pianto, fallo con gli angeli dal dolce canto. Battito d'amore di Annalena Cimino. Questa notte è un'altra notte. Silenzio profondo intorno a me. Non v'è respiro, né sospiro. Nel buio fitto cerco la tua mano. È distante, un'eternità. Questo sogno profumo di pietà. Riporta il tuo corpo accanto al mio, la tua mano nella mia, e cerco il tuo viso, lo sfioro, i tuoi occhi, le tue labbra, scivola via nella notte. Questo battito è sempre qui, vivo, non muore mai, avvinto nell'anima, si nutre di sole e luna, di mare e vento, amore ed odio, rimpianto e dolore. Questo giorno è un altro giorno, è rumore intorno a me, voci assordanti, cerco tra mille volti il tuo sorriso, è lontano, forse è un'altra vita. Questo cuore tra i suoi frammenti cerca il tuo struggente ricordo. Mi ricorderò di te, corona. Di Francesco Billeci. Mi ricorderò di te e tu ti ricorderai di me, di ogni alba e tramonto, di tutto ciò che ci stava intorno, delle poesie e delle canzoni, dei striscioni su balconi, delle bare e del dolore, delle fronti colme di sudore. Mi ricorderò del tuo nome e di ogni singolo cognome, di chi hai portato la morte, di chi hai cambiato la sorte, di ogni mancato funerale, di chi stava bene e poi male, dei decreti, dell'autocertificazione, del distanziamento e di ogni altra convinzione. Mi ricorderò di te e non chiedermi perché. Tu lo sai e ne sei consapevole, e quello che hai fatto non è lodevole. Mi ricorderò delle vuote metropolitane, delle file per la pasta e per il pane, delle mancate messe nelle chiese, di chi non arrivava a fine mese, dei ricoverati in fretta e furia, della ricerca disperata di una cura. Mi ricorderò di te, corona. Della fretta inesorabile per prenotarsi e delle lunghe code per vaccinarsi, della stanchezza dei dottori e della dipartita di tanti cuori. Mi ricorderò di te e tu ti ricorderai di me. Ci sarà più ossigeno nei polmoni e passerà ogni mal di schiena. Ci abbracceremo ed alzeremo il calice perché presto nel mondo finirai d'abitare. E la nostra libertà ricomincerà a sbocciare. Aria di festa di Lia Calcagno. C'è aria di festa, Natale alle porte, nessuno più sente l'odore di morte. La corsa ai regali contrasta realmente con code lunghissime di povera gente che infila, umiliata, in silenzio e composta, aspetta un piatto che gli scaldi il petto. A questo vedere il mio cuore ribolle e lacrime amare mi bagnano il viso. Che anno funesto questo 2020. Sembra essere venuto per rendere l'uomo più avvelito e snervato. Il declino è arrivato da diversi cammini. Pandemie, alluvioni e incendi boschivi, ma la speranza di una vita migliore è sempre la nascita di tanti bambini.
di Dorotea Matranga passano gli anni. Passano gli anni, senza il tempo di assaporarli veramente. Mi sembra poco fa, ancora ieri, quando ascoltavo la musica di un disco e mi lasciavo andare a ballare senza sapere come fare. Con leggerezza mi muovevo contenta di quella canzone, pensavo tra me e me, mi porterà un amore. E come un sogno appeso al ramo, come un frutto maturo, fu ascoltato il mio richiamo. Un pensiero, un desiderio, un sogno, una preghiera, e l'amore fu una realtà prima che fosse sera. Sono passati veloci gli anni, sopra le nostre vite, giorni già fuggiti, finestre aperte, poi richiuse, mari navigati, poi approdati, cieli coperti di nuvole, diradate, storie di noi, tra i ricordi ancora vivi, nelle pagine delle righe diventate poi stagionate rughe. Sono passati gli anni, velocemente, mi sembra il tempo appena come ieri. Nessun rimpianto, nulla da obiettare. Al tempo dico grazie per questa vita, anche se veloce il battito del cuore, ho avuto la fortuna di un grande amore. Finisce qui questa trasmissione dell'Angolo della Poesia. Ringraziamo Claudio Soave per la sua gentile collaborazione. Vi salutiamo per una prossima trasmissione. Un caro saluto a tutti e grazie di averci ascoltato.